Preghiera della Sera Dio, accogli il nostro canto mentre scende la sera, dona alle stanche membra la gioia del riposo e nel sonno rimargina le ferite dell'anima. Se le tenebre scendono sulla città degli uomini, non si spenga la fede nel cuore dei credenti. A Te sia lode, O Padre, al Figlio e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Grazie a tutti.